soldati e feriti, 2000 non lasceranno mai questo posto. Non posso credere che abbiano combattuto e siano morti per niente. E che cosa credi, Massimo? Hanno combattuto per te. E per Roma? E che cos'è Roma, Massimo? Ho visto gran parte del resto del mondo. È brutale, crudele, oscuro. Roma è la luce. Eppure non ci sei mai stato. Non hai visto cosa è diventata Roma. Non ti accorgi che io sto morendo, Massimo? Quando un uomo è vicino alla sua fine vuole credere che la sua vita abbia avuto un senso. Come pronuncerà il mio nome il mondo negli anni a venire? Sarò noto come il filosofo, il guerriero, il tiranno? Oppure sarò l'imperatore che ha restituito Roma al suo vero spirito? C'è stato un sogno una volta che era Roma. Si poteva soltanto sussurrarlo. Ogni cosa più forte di un sospiro l'avrebbe fatto svanire. Era così fragile. E io temo che non sopravviverà all'inverno. Massimo, sussurriamolo così, adesso, insieme, tu e io. Tu e un figlio. Parlami della tua casa. La mia casa è sulle colline di Targello. Un posto molto semplice. Pietre rosa che si scaldano al sole. E un orto che profuma di erbe il giorno e di gelsomino la notte. Oltre il cancello c'è un gigantesco pioppo. Fichi, meli, peri. Il terreno, Marco, è nero. Nero come i capelli di mia moglie. Vigne sui declivi a sud, orli su quelli a nord. Cavallini giocano con mio figlio che vuole essere uno di loro. Da quanto manchi dalla tua casa? 2 anni, 264 giorni e questa mattina. Come ti invidio, Massimo. È una bella casa. Vale la pena combattere per essa. C'è un ultimo dovere che ti chiedo di compiere prima di tornare alla tua casa. Che cosa vuoi che faccia, Cesare? Voglio che tu divenga il protettore di Roma dopo la mia morte. Te ne darò l'autorità per un unico scopo: restituire il potere al popolo di Roma e porre fine alla corruzione che la rende abietta. Accetterai questo grande onore che ti sto offrendo? Con tutto il mio cuore, no? Massimo, per questo che devi essere tu. Sicuramente un prefetto, un senatore, qualcuno che conosca la città, che capisca la sua politica. Ma tu non sei stato corrotto dalla sua politica. È Commodo. Commodo è un uomo senza moralità. Questo lo sai sin da quando eri ragazzo. Commodo non può governare. Non deve assolutamente governare. Tu sei il figlio che avrei dovuto avere. Commodo accetterà la mia decisione. Sa bene che l'esercito è leale soltanto a te, Massimo. Ho bisogno di un po' di tempo. Certo. Al tramonto spero che avrai acconsentito. Ora abbraccio ancora un figlio. E porta a questo povero vecchio un'altra coperta.